Passiamo la vita a combattere contro noi stessi per cercare di essere migliori. Ma siamo quello che siamo. Sono vent'anni che i padroni sversano in fiume come fosse una discarica. Quali padroni? Questi sono bracconieri, gente dell'Est. Questa è la mia famiglia. Vi stanno cercando. Mi fermate due o tre settimane. Non volevo uccidere nessuno, no. Stiamo andando a prenderlo. Vogliamo fare la guerra? Dobbiamo aver paura a casa nostra. Calvi giù! Ma che cazzo sei? Voglio andare via. Dimmi dove. Non so che sognare nessuno, io. Non so mi toglie di nessuno! No! No!